Questa terra era degli indiani. Io ho fatto quanto era nel mio diritto per riprendermela. Questa terra era un po' di più. E' dentro la mia testa, è dentro di me, è buio Come se di colpo si fosse spenta ogni luce Chi è stato? L'abbiamo trovato per strada Chi è stato? Eccomi, Luke Io so soltanto che mia moglie è stata uccisa da un uomo E io quell'uomo devo trovarlo Quando un uomo arriva a sapere tutto nella vita, è come se fosse già morto Dingus Ma chi è questo dingus? Dingus Grazie a tutti.